a Veneto in transizione. Questa di oggi è una puntata speciale dedicata alla Grande Guerra. Vi porteremo nei luoghi che sono stati teatro di grandi battaglie e che ne portano ancora oggi le cicatrici. Ad accompagnarci e a farci da guida sarà Alessandro Di Volsi. Buongiorno Alessandro. Buongiorno, del gruppo storico La Grande Guerra. Alessandro, quale sarà l'itinerario di oggi? Oggi percorreremo l'itinerario che sostanzialmente dalla Medio Piave ci orienterà lungo il corso del fiume in direzione del Montello, per poi proseguire verso le anticime del massiccio del Grappa. La prima tappa? Noi siamo al Sacrario del Piave, siamo ad altezza di Fagarè, che fu teatro di uno degli scontri più terribili della Grande Guerra, in 3 battaglie. Le 2 difensive che si svilupparono tra il novembre del 17 e il giugno del 1918, prima del balzo finale, quindi della vittoria finale, ad un anno esatto dalla rotta di Caporetto. La nuova fronte si generò per necessità legata alle vicende della rotta che costrinse l'esercito italiano dalla zona isontino-carsica a una ritirata che durò ben 10 giorni. Quindi sviluppata la battaglia di Caporetto dal 24 ottobre del 17 fino al 30 con la sosta al tagliamento, i nostri soldati, fortemente ridotti come numero, arrivarono al Piave il 9 novembre del 1917. Da lì iniziò l'epica battaglia difensiva che verrà definita e ricordata come battaglia d'arresto. In quel momento noi riuscimmo a contenere la baldanza di un esercito austro-tedesco che si era formato per necessità, per scardinare il nostro sistema volto all'offensiva sull'Isonzo e sul Carso, proprio per eliminarne questa pressione offensiva continua, così insopprimibile, dato da 11 battaglie dell'Isonzo, tutte di iniziativa italiana. Ecco la genesi e la necessità di comporre la penetrazione di Caporetto, anche se gli stessi austro-tedeschi rimasero sorpresi da quest'esito, ma avremo modo oggi di approfondire le dinamiche di questa grande battaglia. Quanti soldati sono sepolti qui? Qui sono sepolti circa 10.000 soldati italiani e un solo soldato americano, il tenente McKee, conoscente di Hemingway, un non combattente. Anche il protagonista del cortometraggio L'avamposto di Leonardo Di Costanzo, ambientato in una trincea sul Monte Pasubio. Il corto è tratto dal film collettivo I ponti di Sarajevo sulla Prima Guerra Mondiale. Vediamo il servizio. Tenente, mi pensi che se si accaniscono in sì sulla verità, avverti che progetta è qualcosa. Cos'è che ferma? I soldati aspettano. Non lo so che facciamo. Vincimi il prossimo. No.
questa guerra è ancora presente nella memoria delle persone, dei luoghi, e mentre da noi è un po' una guerra dimenticata, e penso che ci si sia un po' lasciati alle spalle la riflessione su quello che è successo. Questo tenente che stretto la logica militare che gli pone di mandare i soldati a morte sicura e quella del legame stretto tra la logica militare e il legame affettivo che ha ovviamente con i soldati. Me ne hanno ammazzati già 5. Non manda a morire così i miei uomini. La prima guerra mondiale è stata coperta dalla retorica dell'eroismo, della conquista della patria, di questo popolo che si è unito per difendere il territorio patrio. Per noi adesso è impensabile che dei ragazzi di 19 anni potessero andare a trovarsi immediatamente in trincea, pronti a morire. C'ha questo doppio valore, ecco, la prima guerra mondiale, al tempo stesso un atto coercitivo, cioè lo Stato che si fa riconoscere chiamandoti alla guerra e andare a combattere per l'Italia, eppure permette a questa massa enorme di persone di riconoscersi intorno a un'idea. E mentre guardavate il servizio su Leonardo di Costanzo, noi siamo arrivati alla seconda tappa di questo itinerario. Siamo al Molino della Sega, che è dedicato ai ragazzi del 99. Chi sono questi ragazzi? Rappresentano una intera classe di leva del 1899. Non si fossero verificate le tragiche vicende in seguito alla ritirata dal fronte isontino e carsico, cioè quella di Caporetto, sarebbero intervenuti in combattimento nella primavera del 1918, ma l'aver perso circa 650.000 uomini tra caduti, dispersi, feriti e prigionieri, più circa 300.000 che dovemmo raccogliere nelle retrovie, non si sarebbe generata la necessità di ricorrere a questa giovanissima classe di leva. Molti non avevano ancora compiuto di fatto ancora 18 anni, quindi questi 240.000 soldati furono armati velocissimamente e subito buttati nell'agone delle prime battaglie, della battaglia difensiva nello specifico. Qui il punto dove ci troviamo all'interno del comune di Breda, per poche decine di metri, perché abbiamo il comune di Macerata con Candelù a qualche chilometro, indietro la zona della Bocca di Callalta, cioè Fagarè, da cui proveniamo, lo scenario bellico di Ponte di Piave. Ebbene, qui avvenne il primo pratico impiego di questi ragazzi del 99. Furono straordinari perché introdussero con il loro entusiasmo giovanile, perché questi quasi bambini ci credevano, ma come ci credevano, e diedero sicuramente impulso agli sfiduciati, reduci e a tutti i soldati che si erano ritirati dal Friuli e quindi dal fronte carsico e isontino. Quindi non si comportarono solo benissimo in battaglia, diedero un formidabile esempio di vitalità in quel momento dove le porte d'Italia sostanzialmente erano chiuse perché l'estrema linea difensiva era generata lungo il corso del Piave e dalla cerniera difensiva del Montello, ma soprattutto dal caposaldo difensivo del Monte Grappa, verso il quale ci orientiamo nelle prossime tappe. Sono famose anche le parole del generale Diaz, che racconta di aver visto questi ragazzi partire in prima linea cantando e sono tornati poi decimati, ma cantavano ancora. Certo, l'entusiasmo giovanile di chi ci credeva, naturalmente va tutto storicizzato. Oggi può sembrare persino grottesco, ridicolo mettere in evidenza un entusiasmo che ai più sembra improbabile, e invece no, esisteva. Ma questi giovani avevano studiato Giosuè Carducci e una letteratura tutta incline
a valorizzare il principio della chiusura del ciclo risorgimentale, cioè la necessità di unire l'Italia anche nelle zone irredente, cioè le terre di cultura, lingua e tradizione italiana. Non si era ancora chiuso il ciclo del risorgimento. Ecco perché la Grande Guerra assume anche questo valore aggiunto di unificazione nazionale. La Grande Guerra è sempre stata studiata, il più delle volte è stata studiata dal punto di vista della storia sociale o della storia culturale, e invece essendo guerra è fatta di fatti militari in cui ci sono degli attori che sono dei soldati, degli ufficiali che fanno determinate cose e si comportano in un certo modo. Quindi ricostruire gli avvenimenti della storia richiede andare negli archivi dove sono conservati i documenti, e gli archivi di questo tipo di storia militare sono ricchissimi, e quindi si riesce a ricostruire i fatti, cioè l'accaduto, descrivere una battaglia con le persone che c'erano dentro. Una pubblicazione di cui va particolarmente orgoglioso? Certo, è una che ho pubblicato nel luglio dell'anno scorso e ho regalato al Presidente della Repubblica quando è venuto Re di Puglia, che è fatto da 3 autori, Juren, Persegati e Pizzamus, e sono Le battaglie del Carso del 1916. Allora è l'unico libro esistente in Italia che descriva minuziosamente, ma anche in maniera avvincente, con le fotografie, gli schizzi, in modo che anche una persona non esperta possa capirlo perfettamente, a colori anche, cosa è successo nelle 4 battaglie del 1916 sul fronte dell'Isonzo. Non c'è nessun altro libro, tutti fanno altro che parlare delle battaglie del Carso, ma in realtà non c'era un libro che raccontasse l'accaduto. Ecco il luogo importante. Dove siamo qui? Sempre a Salettuol, sotto l'Argine. Questo luogo ha una forte valenza celebrativa. Ci richiama infatti a un episodio importantissimo di 2 brigate italiane, la Veneto e la Caserta, che resistettero in modo straordinario all'impeto dell'assalto di giugno nella battaglia di Sostizio, quella che iniziando il 15 giugno terminerà il 23, proprio a cavallo del solstizio d'estate. In questo punto esatto avvenne sostanzialmente il massacro di un'intera divisione austriaca, la 58esima, comandata dal generale Zeidler, 12.000 uomini che ebbero enormi problemi già dall'attraversamento del fiume alle 7 di mattina del 15 giugno, ma che tornarono in riva sinistra del Piave con solo 200 effettivi. Gli austriaci qui persero circa 12.000 uomini, in gran parte caduti, dispersi sotto i nostri terribili colpi di artiglieria. Questa è la guerra. Un altro monumento ci riporta al famosissimo episodio che vede un reparto inglese per primo passare oltre Piave, conquistare l'isola di Papadopoli e spianare quindi ai nostri la strada per la conquista della rotabile che da Conegliano ci condurrà a Vittorio. Vittorio, non Vittorio Veneto ancora, perché come è noto l'abitato di Vittorio si divideva nelle frazioni di Cenede e di Serravalle solo al termine della guerra. Visto il valore simbolico che questo gli verrà attribuito, si chiamerà definitivamente Vittorio Veneto per distinguerlo da altre località. Qui siamo quindi nell'ultima battaglia, quella finale, non più le 2 battaglie difensive vinte dagli italiani, ma la battaglia offensiva finalizzata a riprendere tutti i territori persi dopo la rotta di Caporetto e finalmente ad arrivare il 4 novembre del 1918 a Trento e a Trieste. Quindi questo è un monumento per celebrare. Questo è un monumento che ricorda tutti i reparti inglesi che intervennero nello scacchiere bellico della Prima Guerra Mondiale alla fronte italiana, e in particolare tra tutti i reparti, un intero corpo d'armata, quindi 3 divisioni, la 7ª divisione che, come anticipavo, fu la prima a varcare il Piave in quei giorni.
estremi confini d'Italia. Qui siamo in località Salettuol. Qui per un anno intero tutto ciò che vediamo oltre Piave e lungo la linea che dal Piave conduce al Montello fino alle pendici del Grappa rappresentò l'estremo confine d'Italia. Ecco, il tema dei confini ha ispirato anche l'opera di Alina Marazzi, da cui prende anche il titolo. Il cortometraggio è fatto da filmati d'archivio e dai versi poetici di Mariangela Gualtieri. Comincia qui l'umano, non temere, cominci qui. Sei il primo di una infinità. Come ognuno che verrà porti la promessa e porti il peso di tutti. E a me interessava indagare appunto un concetto di confine inteso anche come limite, non solo come confine territoriale. E mi sembrava interessante mettere a confronto appunto il linguaggio della poesia con delle immagini di un'epoca passata. Da te viene l'umanità. Farà opere immense. Attraverserà l'inferno terrestre, ma poi tutto sarà bene, tutto bene, tutto. Parlano della parte Caino dell'uomo che in qualche modo deve intraprendere un viaggio, malgrado tutto, forse anche contro se stesso, e attraversare il male, forse per arrivare al bene. Buon viaggio, buona cima, buon cammino terrestre. Non solo questi soldati erano coinvolti appunto in queste imprese abbastanza incomprensibili oggi, ma c'era anche qualcuno che con una cinepresa si metteva appunto in fondo alla valle, in mezzo alla neve, con la tecnologia di allora, le bobine 9,5, altro, insomma, a riprendere le file di soldati, quindi c'è una dimensione eroica anche nella ripresa cinematografica. Sempre in tema di confini siamo in un altro punto importante, anzi forse il più importante, è il Ponte della Priula. Alessandro, che cosa è successo qui? Il 9 novembre del 1917 si conclude la nostra ritirata dal fronte Giulio, Isontino e Carsico. Vengono fatti brillare, cioè saltare, i 3 ponti, quello stradale che ci collega alla riva destra, qui siamo ovviamente in riva a sinistra, il ponte ferroviario che intravediamo è un'altra passerella. Questo è uno dei 4 ponti che gli italiani faranno saltare, a nord quello di Vidor, a sud quello di Ponte di Piave da dove proveniamo e quello di San Donà nella zona del medio-basso Piave. In quel momento si chiudono le porte d'Italia definitivamente e quindi gli italiani si metteranno a difesa lungo questo nuovo necessario confine. Questo è un esempio di barca da ponte. Alessandro, come venivano fatti questi ponti? Queste imbarcazioni servivano per traghettare i battaglioni d'assalto. Una volta arrivati sulla sponda nemica, cioè la nostra, venivano uniti dai ingegneri per consolidare prima delle passerelle e poi dei ponti che consentivano quindi alle truppe nemiche di affluire a divisioni alla volta, quindi consentendo il transito di 10.000 uomini anche. Questa è una delle zone di maggior, messe una accanto all'altra assolutamente proprio per far transitare collegate, uomini. sopra il quale veniva steso un pagliolo di legno che potesse servire per l'agibile passaggio, visto che i nostri ponti li avevamo distrutti tutti. Siamo giunti alla fine di questo percorso, siamo alle pendici del Monte Grappa che, come mi spiegava Alessandro, è importantissimo soprattutto per la logistica. Sì, fondamentale riconoscere un ruolo storico al massiccio del Grappa. Qui
si combatterono e si vinsero le due fondamentali battaglie difensive da parte degli italiani sul nuovo fronte generato dalla rotta di Caporetto. Qui furono organizzate centinaia di chilometri di scavi, di trincee, di gallerie, che sono quelle che poi andremo a vedere e di cui potremo interrogarci. Qui anche l'intuizione di Cadorna, che disse e decise di munire e di difendere il Grappa in tempi non sospetti, quando l'esercito italiano era prevalentemente sbilanciato verso est, quindi verso il Carso e verso l'Isonzo. Qui una sua intenzione consentì di costruire una strada ben un anno prima di Caporetto. A questo al generale Cadorna dobbiamo dare soddisfazione. E alla fine del tunnel luce fu, da Valle San Liberale io vi saluto e vi do appuntamento alla prossima puntata di Veneto in Transizione.